Acroblog, giorno sull'aereo. Siamo sopra l'aereo, ecco Willem che messaggio, con sua mamma, parlo catalano, stiamo andando in Catalunia a Girona, Polino che parla, e questo tra un po' partiamo. E vi verrete in diretta la partenza dell'aereo, certo che ti può, tu non ti fai sbagliare, non ti fai sbagliare, non ti fai sbagliare, quindi ci vediamo più tardi quando stiamo per partire, ciao, ciao. Stiamo per partire, Catalunia in ritorno, Girona, non sono più solo, vabbè, siamo vicino alla come voleva Willem, siamo vicino all'anno. Sto capendo quella, aspetta, però noi ci vediamo, due secondi. Quindi aspettiamo in diretta il momento della partenza, in caso tagliamo cose e parte. Sì, ma dove è? Sì, ma dove è? Sì, ma come? Sì, ma come? Sì, ma come? Sì, ma come? Ma che dì? Io ho messo i video sul stato proprio che ero sopra l'aereo. Sì, ma non ti scandano. Ecco le istruzioni. Quindi questo qua si suona la campanella. Si suona la campanella, da te la campana e ti metti una bugia. Ecco, solo per partire in diretta, un po' andremo tipo al centro. Allora che emozione. Si muove. Si muove. Si muove. E' una cosa emozionata che veramente mi riuscire a piangere. mi riuscire a piangere. E' un po' andate. Mi riuscire a piangere. Mi riuscire a piangere. E' un po' andate. E' un po' andate. E' un po' andate. Con curva interna. con un cupo cupare e la gisca sarà mica brutto eccolà dove voleva stare William guardate il motore che è sottosporto ecco siamo a partire e si fa 300 ancora si muove ancora si muove 80 ora si muove almeno si muove ma che vuoi? devo guardare la mano 100 siamo a 200 siamo a 250 ma adesso manca la macchina così veloce ecco la che va a 300 erano solo 8 metri si vola si vola è volare è volare mamma guardate il mare schiappa la pazza così a testa ma che è perro di mare no mi pare che vuole la sole c'è il vuoto e quel motore guardate il motore che viene verso lì zoom vedo il cielo non so che io sei in cielo non più a narci polino polino quello lì è il mare vai tirare le braccia ma lì qua si vede il cielo non ce l'ho saputo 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 ecco il mare il mare è la vigilia guardate che è proprio toscato guardate l'ala come si dice ecco le nuvole stiamo andando sopra le nuvole guardate la foschia qui l'aereo si muove guardate il cielo non ce l'ho saputo non ce l'ho saputo non ce l'ho saputo non ti preoccupare per niente non ti preoccupare per niente no se tu sei ferma ti tocca non c'è più motore vai ti tocca eccezioso era una murcia stupenda ma quant'è che dici questa vuole maschini ma quant'è che dici ma che era brutta sono morendo guardate siamo in salita e lì siamo in discesa io vado verso la discesa tu sei grosso gioia stupendo vabbè dai guardate le isole stupendo vabbè dai stupendo stupendo se non fosse per consuma dirci singapolari pare che si un zinca che andrò il giocatore ma si andrò per cazzo ooooh ooooh ok io penso che è possibile quindi ci vediamo ci vediamo quando arriviamo al Girona sono nel gesto guardate guardate che schifo c'è la merda guardate come si è venuto guardate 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 god Vivo!